Tu sei un affronto per il genere femminile a cui appartengo. Non per bandarmi, ma nessuno si è mai lamentato. Ti credo, scappi come una lepre. Io credo che si deve sbagliare. E come lo sai? Perché loro... E come lo sai che veramente... È possibile. A tutte le donne è capitato di fingere. E come lo sai? Ah, già, giusto. Dimenticavo, sei un uomo. È questo che vuol dire. Tutti gli uomini giurano che a loro non è successo mai e tutte le donne prima o poi hanno finto. Tira il suono. Io non dobbiamo conoscere la testa. No. Sei ridicola. Oh, Dio. Io... Oh, Dio. Oh, oh... Oh, oh... Oh, Dio. Oh, sì. Sì, ancora, sì. Cora, ancora, ancora. Sì, ancora, ancora. Quello che ha preso la signorina. Sì, ancora, ancora. Sì, ancora, ancora. Sì, ancora, ancora.